Voilà, chers internautes, c'est l'arrivée des papes, vous voyez moi. Chers internautes, bonjour, bonsoir, chers internautes de Étoile Centrale Télévision en direct de l'aéroport de Njili. Bonjour. Bonjour papa. Un mot pour l'arrivée à Pape. Na sepeli makasi pour na koya na ye pour te balobi na biso to yebi ke ezabola mumi pour na mboka na biso. Voilà, qu'est-ce que le Roni a bien regardé pour la Pape? Depuis Kaloé. Bon, depuis Kalanaïba, Pape, d'abord un Nazana no catholique, Nazapena catholique du sang, Yakobotama, Nazoba Batem Banini Nyoso. Donc, comme on a Pape Boé, na garde ba souvenir et belé pour neto Kaka, Papa Aroma, Lelo na monier, histoire monnaie pour la vie. Voilà, merci beaucoup. Boboto. Bondeko. Bondeko. Senghor. Voilà, merci beaucoup, maman. Ton monio Lelo a permis l'aéroport. Un mot pour arriver à Pape. En tout cas, arrivé à Pape pour na biso ba catholique penza et sengo mingi penza. To sepeli ko yambaye na kati ya mboka na biso, na kati ya ba paroisse na biso, pe na kati ya mabota ma biso. To yebi ke Pape na biso lokola yeboy, amemini biso kimia, amemini biso esengo. Nyonso ekosalema pe na kimia na makambo nyonso tu. Boboto yango wana tozali na esengo mingi kuto monde to telemiawa. Moi to zonga pena ndako ezate. Tolala kana nzela to mona ka yena ba drapele to pepaye. Pe na ndenge ya bo Kristo pe na boyambi na biso. To moni ke Pape lokola ye. Mikumba na biso nyonso to eza ya mboka na biso Kongo. Ndenge bandeko na biso na est bazo souffrir. Pape lokola ye boy. Toza na elikia pe na boyambi ke manso ko tamola malamu pe manso e ko simba. Boboto. Bondeko. Voilà maman, bonjour. Bonjour. Boboto. Bondeko. Voilà maman, un mot pour arriver à Pape na Kinshasa. En tout cas, pour na biso na yebi ndenge nini na koki ko exprimer sengo o eza kati na ngai te. Soki omoni lolenge to telemia, ça signifie que c'est comme si to lala na biso kaka. Boye na Pape eza ko lakisa biso ete to si to zui na biso oyo babengi délivrance. Donc Congo est déjà délivrance. Donc to moni ke makambo nyonso makotambola bien. To moni ke Pape ndenge ayeboye makambo nyonso ekosila kimia ekokota na est bitumba ngambo na ngambo ekosila bapasi nyonso wana ekosila. Donc makambo ya bien Pape ayeli biso makambo ya bien yango nde to bandaki kozela tozalaki kosata akoya vraiment ndenge tomoni to bandaki kondima te vraiment asali biso surprise moko toyebi ndenge nini tokoki ko exprimer yango te toza na esengo makasi. Le du Congo renferme dans son sous-sol l'essentiel des ressources minérales dont le monde a aujourd'hui besoin pour assurer la transition écologique et la protection de l'environnement. Qualifié de scandale géologique quant à l'ampleur de ses richesses et de son potentiel minier, il demeure qu'à ce jour, ces immenses potentialités ne profitent toujours pas aux Congolais. Notre responsabilité consiste à ne laisser personne au bord du chemin qui mène au développement économique en œuvrant ensemble pour le bien-être collectif dans le but d'éradiquer la pauvreté. Si sur ce chemin, les embûches sont nombreuses, elles ne sont pas insurmontables. En témoigne l'engagement du gouvernement d'inclure dans le système éducatif national les plus pauvres et les plus démunis, en rendant effectif le principe pourtant constitutionnel de la gratuité de l'enseignement de base, non appliqué durant de nombreuses années. Le bénéfice de cette décision courageuse et osée est indéniable pour l'avenir de nos enfants et l'édification du Congo de demain. C'est ici l'occasion pour moi de rendre un hommage mérité à l'Église catholique en République démocratique du Congo pour les services rendus dans ce domaine. En effet, les différents gouvernements qui se sont succédés ont toujours entretenu et consolidé le partenariat avec l'Église et en particulier l'Église catholique pour assurer en amont l'éducation et la gestion des infrastructures éducatives et hospitalières en vue de satisfaire les besoins sociaux de base, en particulier en matière d'éducation et de santé. Cependant, et afin de pérenniser les efforts engagés, il s'est avéré nécessaire d'adapter les moyens économiques et financiers aux défis de l'évolution démographique et de la densité des populations. C'est dans cette optique
que nous encourageons et exigeons des partenariats mutuellement avantageux dans l'exploitation de nos richesses afin qu'ils concourent à l'accroissement des possibilités d'emploi ainsi qu'à l'amélioration des conditions de vie de nos populations, tout en œuvrant résolument à lutter contre la corruption et la fuite de capitaux, de sorte que ces ressources servent réellement l'intérêt de tous. Sa sainteté. Le troisième grand défi est celui de la protection de l'environnement. En effet, pour ce qui est de ce défi, le gouvernement de la République et moi-même partageons les valeurs défendues dans votre encyclique Laudato Si, publiée en 2015, sur l'un des principaux défis auxquels l'humanité est confrontée actuellement, à savoir la lutte contre le réchauffement climatique. Tout en me réjouissant de ce que la lutte contre les changements climatiques constitue votre cheval de bataille, la République démocratique du Congo et son gouvernement sont très sensibles à l'urgence et la responsabilité qui incombe à l'humanité dans la construction de l'avenir de la planète et la protection de notre maison commune. À l'intérieur du pays, la protection de l'environnement est une composante de notre responsabilité dans l'ouverture du pays à l'exploitation des ressources et énergies fossiles. C'est ainsi que tous les marchés agréés avec des partenaires désireux d'exploiter nos ressources naturelles ne peuvent être régulièrement conclus sans qu'une étude sérieuse et préalable de l'impact environnemental du projet à exécuter soit réalisée. En outre, le gouvernement met un soin particulier à la protection de la biodiversité dans les parcs naturels disséminés sur son territoire où des espèces rares et d'importance pour l'équilibre de cette biodiversité souffrent encore de l'insécurité et où des animaux, y compris ceux en voie de disparition, sont victimes eux aussi de la barbarie des groupes armés. Tout récemment encore, nous avons lancé avec beaucoup de précautions des appels d'offres pour exploitation dans le strict respect des règles et principes de protection de l'environnement de quelques gisements pétroliers en faisant recours à de l'expertise avérée en ce domaine. Dans ce contexte de la récession économique consécutive à la crise post-Covid et au conflit armé en Ukraine, ce choix judicieux permettra sur le long terme à notre économie d'amortir durablement le choc lié à ces crises et de permettre à notre peuple de tirer enfin avantage des richesses de son sous-sol. En tout état de cause, les membres du gouvernement de la République et moi-même n'arrêtons pas de réitérer cet engagement tel que ce fut le cas au cours de la 26e conférence des partis à la Convention des Nations Unies sur le changement climatique, la COP26, où nous avons présenté la République démocratique du Congo à la face du monde comme pays solution à la crise climatique et la lutte contre les changements climatiques. En effet, notre pays dispose de 165 millions d'hectares de forêt, deuxième plus grande forêt tropicale du monde, une grande réserve de biodiversité, avec comme principal atout sa capacité d'absorption de carbone, la première au monde, capable d'absorber près de 1,2 milliard de tonnes de dioxyde de carbone par an. C'est pourquoi, pour mieux protéger nos forêts, nous avons toujours milité pour une justice climatique afin que les plus grands pollueurs qui sont à la base de la destruction de l'environnement versent des compensations aux gardiens de la planète que nous sommes. Ces compensations pourraient nous permettre de renforcer nos capacités dans la poursuite et la réalisation d'investissements innovants ainsi que dans le développement d'infrastructures dans les énergies renouvelables et la gestion des déchets. Enfin, je suis fermement convaincu que l'éloignement des menaces sécuritaires dans notre pays contribuera à coup sûr à l'efficacité de la lutte contre les changements climatiques et la protection de l'environnement. Sa sainteté. Quels sont les principaux défis? Parmi tant d'autres,
de notre pays qu'avec la détermination de son peuple et l'appui de ce dernier, nous ne manquerons pas de relever. Votre visite pastorale contribuera sûrement à renforcer cette détermination et notre peuple est disposé à accueillir votre message de paix, d'espoir, de réconfort, d'affermissement et de fraternité. Je voudrais ainsi clore mon propos en vous souhaitant, au nom de l'ensemble de notre peuple, un agréable séjour pastoral en République démocratique du Congo. Soyez le bienvenu ou, comme on dit chez nous, dans nos 4 langues nationales, Boye Bolamu, Difikadilenga, Kuisambote, Karibu Kwetu, je vous remercie. Nous invitons sa sainteté, le pape François, à prononcer son discours. Presidente della Repubblica, illustri membri del governo e del corpo diplomatico, distinte autorità religiose e civili, insieme rappresentanti della società civile e del mondo della cultura. Signore e signori, vi saluto cordialmente e grato al signor Presidente per le parole che mi ha rivolto. Sono felice di essere qui in questa terra così bella, vasta, rigogliosa, che abbraccia a nord la foresta equatoriale, al centro verso il sud altipiani e savane alveate, all'est colline, montagne, vulcani e laghi, a ovest grandi acque con il fiume Congo che incontra l'oceano. Nel vostro paese, che come un continente nel grande continente africano, sembra che la terra intera respiri. Ma se la geografia di questo polmone verde è tanto ricca e variegata, la storia non è stata altrettanto generosa. Tormentata dalla guerra, la Repubblica Democratica del Congo continua a patire entro i suoi confini conflitti e migrazioni forzate e a soffrire terribili forme di sfruttamento indegne dell'uomo del creato. Questo paese immenso e pieno di vita, questo diaframma d'Africa colpito dalla violenza, come da un pugno nello stomaco, sembra da tempo senza respiro. Signor Presidente, lei ha menzionato questo genocidio dimenticato che sta soffrendo la Repubblica del Congo. E mentre voi congolesi lottate per custodire la vostra dignità e la vostra integrità territoriale contro deprecabili tentativi di frammentare il Paese, io vengo a voi nel nome di Gesù come pellegrino di riconciliazione e di pace. Ho tanto desiderato essere qui e finalmente giungo a portarvi la vicinanza, l'affetto e la consolazione di tutta la Chiesa e imparare del vostro esempio di pazienza, di coraggio e di lotta. Vorrei parlarvi attraverso un'immagine che ben simboleggia la luminosa bellezza di questa terra, l'immagine del diamante. Care donne e uomini congolesi, il vostro paese è davvero un diamante del creato, ma voi, tutti voi, siete infinitamente più preziosi di ogni bene che sorge da questo suolo fecondo. Sono qui ad abbracciarvi e a ricordarvi che avete un valore inestimabile, che la Chiesa e il Papa hanno fiducia in voi, credono nel vostro futuro, in un futuro che sia nelle vostre mani
nelle vostre mani e nel quale meritate di riversare le vostre doti di intelligenza, sagacia e operosità. Coraggio, fratello e sorella congolese, rialzati e riprendi tra le mani come un diamante purissimo quello che sei, la tua dignità, la tua vocazione a custodire nell'armonia e nella pace la casa che abiti. Rivivi lo spirito nazionale, sognando e mettendo in pratica le sue parole. Attraverso il tuo lavoro costruiremo un paese più bello di prima, in pace. Cari amici, i diamanti comunemente rari qui abbondano. Se ciò vale per le ricchezze materiali nascoste sottoterra, vale a maggior ragione per quelle spirituali racchiuse nel cuore. Ed è proprio a partire dai cuori che la pace e lo sviluppo restano possibili, perché con l'aiuto di Dio gli esseri umani sono capaci di giustizia, sono capaci di perdono, di concordia, di riconciliazione, di impegno e di perseveranza nel mettere a frutto i talenti ricevuti. Dall'inizio del mio viaggio desidero dunque rivolgere un appello. Ciascun congolese si senta chiamato a fare la propria parte. La violenza e l'odio non abbiano più posto nel cuore e nelle sue labbra di nessuno, perché sono sentimenti antiumani, sentimenti anticristiani, che paralizzano lo sviluppo e riportano indietro a un passato oscuro. A proposito di sviluppo frenato e del ritorno al passato, è tragico che questi luoghi, il più generale continente africano, soffrono ancora varie forme di sfruttamento. C'è quel moto che esce dall'inconscio di tante culture e tanta gente. Africa va sfruttata e questo è terribile. Dopo quello politico si è scatenato infatti un colonialismo economico altrettanto schiavizzante. Così questo paese ampiamente depredato non riesce a beneficiare a sufficienza delle sue immense risorse. Si è giunti al paradosso che i frutti della sua terra lo rendano straniero ai suoi abitanti. Il veleno dell'avidità ha reso i suoi diamanti insanguinati. È un dramma davanti al quale il mondo economicamente più progredito chiude spesso gli occhi, le orecchie e la bocca. Ma questo paese e questo continente meritano di essere rispettati e ascoltati, meritano spazio e attenzione. Giù le mani della Repubblica Democratica del Congo, giù le mani dell'Africa, basta soffocare l'Africa. L'Africa non è una miniera da sfruttare o un suolo da saccheggiare. L'Africa sia protagonista del suo destino. Il mondo faccia memoria dei disastri compiuti lungo i secoli e danno delle popolazioni locali e non dimentichi questo paese e questo continente. L'Africa, sorriso e speranza del mondo, conti di più, se ne parli maggiormente, abbia più peso e rappresentanze tra le nazioni. Si faccia largo una diplomazia dell'uomo per l'uomo, dei popoli per i popoli, dove al centro non vi sia il controllo delle aree e delle risorse, le mire di espansione e l'aumento dei profitti, ma l'opportunità di crescita della gente. Guardando a questo popolo si ha l'impressione che la comunità internazionale si sia quasi rassegnata alla violenza che lo divora. Non possiamo abituarci al sangue che in questo paese scorre ormai da decenni, mettendo milioni di morti all'insaputa di tanti. Si conosca quanto qui accade, i processi di pace in corso, che incoraggio con tutte le forze siano sostenuti, quei fatti e gli impegni siano mantenuti. Grazie a Dio non manca chi contribuisce al bene della popolazione locale e a un reale sviluppo attraverso progetti efficaci, non interventi di mero assistenzialismo, ma piani volti a una crescita integrale.
esprimo tanta gratitudine ai paesi e alle organizzazioni che forniscono aiuti sostanziali in tal senso, favorendo la lotta alla povertà e alle malattie, sostenendo lo Stato di diritto, promuovendo il rispetto dei diritti umani. Esprimo e auspico che possano continuare a svolgere pienamente e coraggiosamente questo nobile ruolo. Torniamo all'immagine del diamante. Una volta lavorato, la sua bellezza deriva anche dalla sua forma, da numerose facce armonicamente disposte. Pure questo paese, impreziosito dal suo tipico pluralismo, ha un carattere poliedrico. È una ricchezza che va custodita, evitando di scivolare nel tribalismo e nella contrapposizione. Parteggiare ostinatamente per la propria etnia o per interessi particolari, alimentando spirali di odio e di violenza, torna a svantaggio di tutti, in quanto blocca la necessaria chimica dell'insieme. A proposito di chimica, è interessante che a costituire i diamanti siano semplici atomi di carbono, i quali però, se legati diversamente tra loro, formano la grafite. In pratica la differenza tra la luminosità di un diamante e l'oscurità della grafite è data dal modo in cui i singoli atomi sono disposti all'interno del reticolo cristallino. Fuori di metafora, il problema non è la natura degli uomini o dei gruppi etnici e sociali, ma il modo in cui si decide di stare insieme, la volontà o meno di venirsi incontro, di riconciliarsi e di ricominciare segna la differenza tra l'oscurità del conflitto e un avvenire luminoso di pace e di prosperità. Cari amici, il Padre del Cielo vuole che sappiamo accoglierci come fratelli e sorelle di un'unica famiglia e lavorare un futuro che sia insieme agli altri, non contro gli altri. Mentu Bantu, così con molta efficacia un vostro proverbio ricorda che la vera ricchezza sono le persone e le buone relazioni con loro. In modo speciale le religioni, con il loro patrimonio di sapienza, sono chiamate a contribuirvi nel quotidiano sforzo di rinunciare a ogni aggressività, proselitismo e costrizioni messe in linea della libertà umana. Quando si degenera nell'imporsi andando a caccia di seguaci in modo indiscriminato, con l'inganno o con la forza, si saccheggia la coscienza altrui e si voltano le spalle al vero Dio, perché non dimentichiamolo, dove c'è lo Spirito del Signore c'è libertà, e dove non c'è libertà non c'è lo Spirito del Signore. Nell'impegno a edificare un futuro di pace e di fraternità, anche i membri della società civile, alcuni dei quali presenti, svolgono un ruolo essenziale. Spesso hanno dato prova di sapersi opporre all'ingiustizia e al degrado a costo di grandi sacrifici, pur di difendere i diritti umani, la necessità di una solida educazione per tutti e di una vita più dignitosa per ciascuno. Ringrazio di cuore le donne e gli uomini, in particolare i giovani di questo paese, che hanno sofferto in varia misura per questo e rendo loro omaggio. Il diamante nella sua trasparenza rifrange in modo meraviglioso la luce che riceve. Molti di voi brillano per il ruolo che ricoprono. Chi detiene responsabilità civile e di governo è dunque chiamato a operare con limpidezza cristallina, vivendo l'incarico ricevuto come un mezzo per servire la società. Il potere infatti ha senso solo se diventa servizio. Quanto è importante operare con questo spirito, fuggendo l'autoritarismo, la ricerca dei guadagni facili e la verità del denaro, che l'Apostolo Paolo definisce radice di tutti i mali. E nello stesso tempo favorire le elezioni liberi, trasparenti, credibili, estendere ancora di più la partecipazione ai processi di pace alle donne, ai giovani e
diversi gruppi e gruppi marginalizzati, ricevere il bene comune e la sicurezza della gente anziché gli interessi personali o di gruppo, rafforzare la presenza dello Stato in ogni parte del territorio, prendersi cura delle tante persone sforate e rifugiate. Non ci si lasci manipolare, ma tantomeno comprare da chi vuole mantenere il paese nella violenza per sfruttarlo e fare affari vergognosi. Ciò porta solo discredito e vergogna, insieme a morte e miseria. Fa bene invece accostarsi alla gente per rendersi conto di come vive. Le persone si fidano quando sentono che chi le governa è realmente vicino, non per calcolo né per esibizione, ma per servizio. Nella società, a oscurare la luce del bene sono spesso le tenebre dell'ingiustizia e della corruzione. Già secoli fa Sant'Agostino, che nacque in questo continente, si chiedeva: se non è rispettata la giustizia, che cosa sono gli stati se non delle grandi bande di ladri? Dio è dalla parte di chi ha fame e sete di giustizia. Non bisogna stancarsi di promuovere in ogni settore il diritto e l'equità, contrastando l'impunità e la manipolazione delle leggi dell'informazione. Un diamante sorge dalla terra genuino ma grezzo, bisognoso di lavorazione. Così anche i diamanti più preziosi della terra congolese, che sono i figli di questa nazione, devono poter usufruire di valide opportunità educative che consentano loro di mettere pienamente a frutto i brillanti talenti che hanno. L'educazione è fondamentale, è la via per il futuro, la strada da imboccare per raggiungere la piena libertà di questo paese del continente africano. In essa è urgente investire per preparare società che saranno consolidate solo se ben istruite, autonome solo se pienamente consapevoli delle proprie potenzialità e capaci di sviluppare con responsabilità e perseveranza. Afin de préparer les futurs qui seront forts. Ma tanti bambini non vanno a scuola. Quanti anziché ricevere una degna istruzione vengono sfruttati. Troppi muoiono sottoposti a lavori schiavizzanti nelle miniere. Mais beaucoup d'enfants ne vont pas à l'école. Comme au lieu de recevoir une éducation digne de ce nom, trop d'enfants sont soumis à des travaux au niveau des mines. Aucun effort ne doit être ménagé pour dénoncer le fléau du travail des enfants e de mettere fin. Il diamante, dono della terra, richiama la custodia del creato, alla protezione dell'ambiente. Situata nel cuore dell'Africa, la Repubblica Democratica del Congo ospita uno dei più grandi polmoni verdi del mondo. Comme pour la paix et pour le développement dans le domaine, il faut une collaboration large. Anche in questo campo è importante una collaborazione permettant d'intervenir efficacement sans imposer des modèles. Senza imporre modelli esterni più nombreux sont ceux qui ont demandé en Afrique de s'engager afin de lutter contre les changements climatiques et les coronavirus. Ce sont certainement des opportunités qui ont besoin sanitari e sociali che rispondano non solo alle urgenze del momento, ma contribuiscano a un'effettiva crescita sociale, di strutture solide e di personale onesto competenti per superare i gravi problemi che bloccano sul nascere dello sviluppo come la fame e la malattia. Il diamante infine è il minerale di origine naturale con la durezza più elevata, molto alta la sua resistenza agli agenti chimici. Il continuo ripetersi di attacchi violenti e le tante situazioni di disagio résistance aux produits chimiques est trop grande. la resistenza dei congolesi. La répétition continue des attaques violentes
pourrait affaiblir la résistance des Congolais. Ma in nome di Cristo, che è Dio della speranza, il Dio di ogni possibilità, che dà sempre la forza di cominciare, in nome della dignità e del valore dei diamanti più preziosi di questa terra, che sono i suoi cittadini, vorrei invitare tutti a una ripartenza sociale, coraggiosa e inclusiva. Lo chiede la storia luminosa ma ferita del Paese. Lo supplicano soprattutto i giovani e i bambini. Io sono con voi e accompagno con la preghiera, con la vicinanza, ogni sforzo per un avvenire pacifico, per un avvenire armonioso e prospero del suo grande Paese. Dio benedica l'intera nazione congolese. Enfin, la rencontre du souverain pontife avec les autorités congolaises, la société civile et les corps diplomatiques. Nous prions l'assistance de bien vouloir s'élever pour saluer le départ de sa sainteté le pape François et le président de la République. Voilà, très chers téléspectateurs, ce sont là des moments forts de cette cérémonie, ici au niveau du Palais de la Nation. Le premier temps fort, c'est bien le discours prononcé par le président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a évoqué beaucoup de défis à relever dans notre pays. Et je crois qu'en temps vers la fin, tout le monde s'est levé. Ça sera quoi? Une messe de bénédiction papale n'a pas suivi les déroulés, mais on voit tous les officiels debout. Apparemment, il y a quelque chose qui se prononce, mais nous avions eu certainement un petit problème au niveau de la traduction. Il fallut prévoir quelqu'un pour nous faire la traduction du discours papal. Malheureusement, il a parlé en italien. Les papes qui quittent le podium. On est arrivé à Pape Lobby. Donc continuez la bino, je salue, je profite encore de saluer encore. Je ne peux jamais finir cette émission sans saluer des gens qui me soutiennent. Mon cordon de doux, je te salue. Papier Folie, je vous salue. Toutes mes fans de Fred Marc, je vous salue. Mamie Ange aussi de Vue Paris, je vous salue. Philo Mangolé, je vous salue. Bébé Tatoukulu, Belinda Mandungu, maman, je vous salue, la dose unique de quelqu'un, la femme de quelqu'un. Quant à moi, Fred Marc, je vous dis ciao, au revoir. Retrouvez-moi sur le prochain numéro. Merci.